Ciao David Salve signor Walker Mi dai un minuto, devo parlarvi? Ho un appuntamento con Nicole Non ci vorrà tanto David, arrivo direttamente al mondo Sono qui per dirti che non vedrai più Nicole Se sei davvero tanto intelligente come te, disparirai Altrimenti sai che ti complicheresti inutilmente la vita È di questo che si tratta, mio caro Steve Della tua coscienza, dei tuoi rimorsi So che hai abbandonato Nicole quando aveva bisogno di te Ho legato io le sue dolci lacrime Hai perso il controllo di tutto ormai Insta mi ha sentito a sentire me Tranquillo Steve, siamo amici Se non stai lontano dalla mia famiglia Ti strappo le palle e te le metto nel culo A te le infilo sul sempre più su Finché non le vomiti dalla bocca Ti è chiaro il concetto?